Cari amici telespettatori della Tenda TV, ben trovati, siamo in diretta da Vittorio Veneto, siamo in Piazza del Popolo e siamo qui per documentarvi con le nostre immagini ancora una volta un raduno. Quest'oggi il raduno del centenario vedrà protagonisti i paracadutisti, l'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia che sfilerà qui a Vittorio Veneto e vedrà anche ovviamente dei lanci, e quindi uno dei momenti più attesi di questa mattinata sarà senza dubbio il lancio di precisione che vedrà arrivare due paracadutisti proprio qui in Piazza del Popolo tra pochi minuti, intorno alle ore 10. Poi ci sarà la sfilata lungo Viale della Vittoria. I paracadutisti faranno il loro afflusso in Piazza del Popolo, avranno luogo poi i discorsi ufficiali e a seguire ci sarà anche un altro momento spettacolare, ci sarà un grandissimo bandierone che volteggerà sopra i cieli di Vittorio Veneto. Un raduno, dicevamo, che è iniziato, che ha coinvolto tutto il weekend, è iniziato venerdì. Nella giornata di sabato ci sono stati diversi momenti di ricordo, di celebrazione. C'è stato ovviamente anche il ricordo di Alessandro Tandura, il primo paracadutista italiano che appunto è uno dei protagonisti anche della storia della nostra città, della storia di Vittorio Veneto. Un altro dei momenti che ha animato il sabato è stato l'arrivo della staffetta, la staffetta del ricordo. Noi abbiamo documentato con le immagini nel pomeriggio del sabato appunto l'arrivo della staffetta, andiamo a vederle insieme. È arrivata oggi a Vittorio Veneto la marcia del centenario. Ci racconti com'è nata questa iniziativa? Questa iniziativa nasce per ricordare tutti i caduti che ci sono stati nel 15-18, principalmente sul Grappa, sul Montello e sul Piave, che hanno dato veramente là e le ali alla vittoria dell'Italia, diciamo, qui a Vittorio Veneto, principalmente per quanto riguarda i reparti d'assalto, gli arditi, che appunto noi discendiamo da loro direttamente. I paracadutisti non sono altro che il proseguo degli arditi. Di conseguenza abbiamo pensato di fare questa cosa in onore di Tandura e di tutti gli arditi che ci sono stati caduti per sfondare il fronte sul Piave, praticamente, lì a Moriaco della Battaglia. Quando è iniziata questa iniziativa e poi voi avete voluto portare proprio le terre qui a Vittorio Veneto? Sì, abbiamo portato sia la terra del Grappa, l'acqua del Piave e la terra del Montello a significare diciamo proprio i caduti e per cercare di portare le anime che sono rimaste al di là del Piave qui a Vittorio Veneto in modo significativo per la vittoria. Quanti eravate? In quanti avete fatto questo percorso? Diciamo eravamo 7, su una pattuglia praticamente. Abbiamo sentito quindi il racconto di questo momento toccante che ha avuto luogo nel corso del sabato, di sabato pomeriggio qui a Vittorio Veneto. Dicevamo, vi vogliamo raccontare il raduno delle aviotruppe. Tra pochi minuti ci sarà il primo dei due momenti molto significativi, ci sarà il primo lancio di precisione che arriverà in Piazza del Popolo. In piazza è già stato posizionato
realizzato un materasso dove arriveranno proprio i paracadutisti, però ovviamente, come sempre accade nelle occasioni dei raduni, c'è modo anche di fare festa per i baschi color amaranto in questo caso, e a pochi metri dal centro, presso l'area Fenderl, è stato allestito in questi giorni il villaggio del paracadutista. Anche qui in questo caso abbiamo realizzato alcune immagini che vi proponiamo adesso. E queste erano le immagini del villaggio del paracadutista. Avete visto tanta gente che ha affollato l'area Fenderl. L'area Fenderl sarà anche il punto in cui atterrerà il grande bandierone che vedremo in conclusione di questa lunga giornata, ma prima, come vi stavo anticipando pochi istanti fa, ci sarà il lancio di precisione qui in Piazza del Popolo. Un elicottero sta già volteggiando sopra le nostre teste, noi lasciamo spazio al commento ufficiale, commento che viene affidato a una voce che non ha bisogno di presentazioni. Sto parlando di Nicola Stefani, lo speaker ufficiale di tantissime adunate anche nazionali degli alpini, che però in questa occasione appunto commenterà e ci racconterà il raduno del centenario dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia. Buona visione. In Italia, che in Italia c'è ancora chi crede con fede e con onore ai più bei valori, che sono quelli dell'appartenenza, sono quelli dell'onestà intellettuale, sono quelli della rettitudine, del lavoro e della solidarietà. Il rotore di un elicottero ci fa sentire e ci annuncia che alle 10 precise scenderanno come folgore dal cielo in un canto di vittoria i nostri amici paracadutisti. Scenderanno per rappresentare come il paracadutismo sportivo sia all'unisono la costola del paracadutismo militare. Cinque primi mi segnalano, che vuol dire nel vostro linguaggio, tradotto nel nostro, di gente con i piedi piantati per terra. Fra 5 minuti arriverà e ci sarà il lancio di precisione in questa mirabile piazza dove in questi mesi hanno sfilato le migliori specialità dell'esercito, con orgoglio affermando la solidità del nostro amor di patria e la convinzione di questa bella Italia nel voler essere unica, ferma, intelligente e decisa. Cedo la parola allo speaker militare che saprà darci le precise indicazioni di un gesto che non è solo un gesto guerriero, ma è assurdo anche un gesto sportivo di straordinaria bellezza. Signori, buongiorno. Come potete sentire, in questo momento sta
arrivando da ovest un elicottero dell'aviazione dell'esercito. Il pilota ha appena comunicato un primo allancio. L'elicottero passerà sulla nostra verticale. In questo momento a bordo del velivolo ci sono 3 paracadutisti della sezione di paracadutismo sportivo dell'esercito. Sono il caporal maggiore scelto Massimo Agnellini, il soldato Filippo Lazzari e il caporal maggiore scelto Fabio Filippini. Si tratta di 3 atleti molto esperti. In questo momento, se guardiamo verso l'alto, vediamo distintamente sulla parte destra del velivolo una figura. Probabilmente il direttore di lancio di questo lancio, che è il caporal scelto Fabio Filippini, è già con la testa e forse anche col corpo fuori dal velivolo. Sta impartendo. Ecco, primi 2 uomini fuori. Massimo e Filippo sono usciti. Fabio li seguirà tra pochi istanti. Ecco, apertura del primo paracadutista, secondo paracadutista, terzo paracadutista. 3 uomini fuori, 3 vele perfettamente aperte, l'elicottero si allontana e in questo momento inizia il lavoro di avvicinamento all'atterraggio dei 3 paracadutisti. Questo tipo di aviolancio viene svolto con delle velature da precisione in atterraggio. Si tratta di un paracadute del tipo Classic, sono velature comprese tra i 252 piedi quadrati e i 304 piedi quadrati. Si tratta di vele particolarmente adatte alla precisione in atterraggio, che consentono al paracadutista di atterrare, ovviamente se ben condotte, in spazi ristrettissimi. Come vedete, all'interno della piazza è stato posizionato un tappetone. Questo genere di tappetone è esattamente il tappetone che viene utilizzato per le gare di precisione in atterraggio, dove questi atleti normalmente si confrontano con i centimetri di errore. Sopra il tappetone viene posto un sensore che rileva al massimo fino a 16 centimetri di errore. Il centro, ovvero lo 0, ovvero il lancio perfetto, è un dischetto di 2 centimetri di dimensione, circa una moneta da 10 centesimi. L'atleta quando atterra va a colpire con il tacco della scarpa, che è un tacco particolare, il sensore. Normalmente una gara di precisione si effettua sugli 8-10 lanci di gara. Chi fa meno centimetri sui lanci di gara porta a casa la competizione. Le competizioni sono individuali e di squadra. Quest'anno l'atleta che ha vinto il campionato del mondo militare in 8 lanci ha totalizzato 2 centimetri di errore. In questo momento, come avete sicuramente potuto notare, i paracadutisti hanno effettuato delle manovre cosiddette spiralate che gli permettono di perdere quota. Questa manovra è molto importante per permettere al paracadutisti di arrivare sul bersaglio con tempi e momenti diversi. Questo naturalmente per non ostacolarsi a vicenda sulla zona di atterraggio. Potete vedere chiaramente ormai che i 3 paracadutisti hanno appese sotto di loro 3 bandiere. Il paracadutista più basso, che in questo momento si prepara per la parte finale dell'aviolancio, è il caporal maggiore scelto Massimo Agnellini, un atleta della sezione di paracadutismo sportivo molto esperto, con circa 5.000 lanci al suo attivo, che più volte è stato convocato in nazionale. Come vedete, sotto di lui Massimo porta la bandiera del comune di Vittorio Veneto, che oggi effettua il suo primo lancio. Ultima parte del lancio, in questo momento Massimo si trova in gergo al traverso e a poco più di 100 metri di quota. Gli occhi di Massimo in questo momento sono sul bersaglio, per lui non esiste nulla se non il tappetone. Dietro di lui lo segue
il soldato Filippo Lazzari. Soldato Filippo Lazzari, che è la matricola della sezione di paracadutismo sportivo. Ultime correzioni per Massimo Agnellini, che si porta all'atterraggio. Occhi sul bersaglio, ultime correzioni sui comandi, ultima fase del lancio, un atterraggio perfetto per Massimo, che accogliamo con un grande applauso. Anche il soldato Lazzari si prepara a concludere il suo lancio. Oggi sicuramente è molto emozionante per lui, è uno dei primi lanci di manifestazione in zone di questa difficoltà, è un giovane paracadutista con circa 800 lanci al suo attivo. Anche per lui concentrazione, occhi sul bersaglio, anche per Filippo un atterraggio perfetto. L'ultimo paracadutista che si sta portando alla fase finale dell'atterraggio, che normalmente si effettua controvento, è scelto Fabio Filippini. Anche lui è un atleta molto esperto, più volte convocato in nazionale sia militare che assoluta. In questo momento Fabio è nell'ultima parte del lancio, sotto di lui la bandiera della Brigata Paracadutisti Folgore, mentre Filippo portava la bandiera della Regione Veneto. Ultima fase del lancio anche per Fabio, lancio perfetto, atterraggio perfetto. Anche l'ultimo dei paracadutisti della sezione di paracadutismo sportivo dell'Esercito sono atterrati. Pochi istanti per liberarsi dalle imbragature, dalle bandiere e dai caschi. Tra qualche istante sfileranno alla destra della piazza e si porteranno sotto la bandiera, sotto la tribuna delle autorità con le bandiere, perché le bandiere del comune di Vittorio Veneto e la bandiera della regione Veneto verranno formalmente abilitate, perché oggi hanno svolto il loro primo lancio. Ringraziamo con un fragoroso applauso questi bravissimi paracadutisti e colui che li ha presentati in maniera così doviziosa e particolare. Grazie per questa magnifica dimostrazione di che cos'è anche il paracadutismo, uno sport meraviglioso che attraverso l'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia raccoglie ancora lo spirito, rinnova il piacere e il desiderio di essere come Folgore dal cielo. E Belluno conosce bene questa realtà, con tanti campionati mondiali di paracadutismo organizzati al proprio attivo, così come la Marca Trevigiana è terra di paracadutisti e ben conosce l'organizzazione di tanti raduni nazionali e interregionali. E allora tra poco inizierà anche lo sfilamento dei ragazzi delle sezioni dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, ma li vogliamo riassumere nel senso che li ha portati qua a Vittorio Veneto, ricordando il discorso che il comandante del nono incursori Colmoschin ha pronunciato il 23 giugno di quest'anno, portando il proprio reggimento proprio sulla cima del Colmoschin. Sono parole esemplari che riassumono lo spirito di tutti coloro che ci sono trovati oggi a Vittorio Veneto e lo spirito dei tanti vittoriesi e trevigiani che non hanno voluto mancare di assiepare le tribune per salutare le aviotruppe. Gli arditi di allora e i paracadutisti dell'esercito di oggi, convinti che esistano valori per i quali con ardimento, abnegazione e sana sfrontatezza valga la pena di sacrificare se stessi. Gli arditi di allora e gli incursori dell'esercito di oggi, mai appagati da situazioni di comodo, mai domi nel cercare soluzioni innovative e non convenzionali
nell'affrontare le molteplici sfide, pronti ad assumersi rischi che possono portare anche ad estremi esiti. Gli arditi di allora e i paracadutisti dell'esercito di oggi, reparti in cui l'io, inteso come individualità, cresceva e cresce in parallelo con un noi nel senso di appartenenza. E ancora gli arditi di allora e le aviotruppe dell'esercito di oggi, entrambi figli di quell'Italia che costantemente adempiva e adempie alle proprie responsabilità, assolvendo i propri doveri, i propri compiti istituzionali e le missioni assegnate senza esitazioni. È con questo spirito che i nostri tre leoni si presentano davanti alla tribuna d'onore per ricevere all'unisono l'applauso di Vittorio Veneto e dell'Italia. Bravi ragazzi! Si spalanca nel vento la botola! Un urlo di sirena, fuori fuori, e giù dall'infinito per distruggere o morire. Questo è il canto, è l'inno delle aviotruppe. Perché adesso arriva il Thailander. Salire dove? Sono scese le autorità per rendere onore a questi parà, insieme con il comandante del Comando Forze Nord, il generale di Corpo d'Armata Amedeo Sperotto, il sindaco della città di Vittorio Veneto, il presidente dell'Associazione Nazionale dei Paracadutisti d'Italia, generale Bartolini. In tribuna con noi il signor prefetto della città di Treviso, il signor questore, il comandante provinciale dei carabinieri insieme con i rappresentanti dei comandi superiori, molti rappresentanti delle associazioni combattentistiche d'arma, i rappresentanti del Corpo dei Vigili del Fuoco e della Sicurezza Civile, della Guardia di Finanza, i Carabinieri Forestali, l'Associazione Nazionale Alpini, l'Associazione del Fante, l'Associazione dei Lagunari, dei Cavalieri, l'Asso Arma che a Vittorio Veneto ha un punto di riferimento preciso nella chiesa che custodisce i vessilli dei Cavalieri di Vittorio Veneto, le bandiere delle associazioni combattentistiche d'arma che non trovano più un seguito per ragioni anagrafiche e le bandiere dei nostri combattenti, reduci e veterani che nel tempo stanno lasciando spazio sempre più al grato ricordo della gente che oggi non vuole mancare a questo raduno nazionale dei paracadutisti d'Italia. Tanti parà, tanti baschi amaranto, ma insieme con loro anche i baschi verdi di quando si militava per plotoni, di quando si faceva parte di compagnie e di reggimenti oggi passati di mano nelle glorie dell'organico della brigata paracadutisti Folgore. E allora i ragazzi che militano nel centro addestramento di paracadutismo, il 183esimo reggimento paracadutisti Nembo che raccoglie le memorie storiche dei ragazzi della RSI, il 186esimo reggimento paracadutisti Folgore, il 187esimo reggimento, il 185esimo reggimento artiglieri paracadutisti, il reggimento Savoia Cavalleria di supporto, l'8° reggimento Genio Guastatori, il reggimento logistico. E allora le memorie, un tempo quando erano semplicemente arditi con Alessandro Tandura che dava il via alla costruzione della memoria di questa specialità, e poi via via le memorie della seconda guerra mondiale, le memorie di El Alamein, le memorie
del Libano, le memorie della Meloria, le memorie di tanti episodi che hanno costellato la vita e il sacrificio dei nostri impulsori e dei nostri paracadutisti, le memorie che li hanno portati dopo il Libano in Afghanistan, in Iraq, li hanno portati in ogni luogo e in ogni dove ci sia stato bisogno di fare una cornice di sicurezza, di proteggere gli interessi italiani e soprattutto gli uomini d'Italia, i nostri ragazzi che vestono la divisa e sono i nostri figli, sono la nostra bella gioventù. Un tempo si andava a Naia, si partiva con la leva, eppure nelle aviotruppe tutti voi sapete di essere stati volontari, tutti voi siete andati nelle aviotruppe per scelta, tutti voi siete parà, solo e semplicemente parà. Solo e semplicemente parà. Una storia straordinaria che il 23 ottobre del 1942 vi vedeva schierati e intanati nelle vostre buche di sabbia, vi vedeva dietro i pezzi anticarro da 47 detti gli elefantini, acquacciati in attesa che si scatenasse l'uragano dell'operazione Charge, diventata poi Super Charge, perché di fronte ai folgorini, di fronte ai ragazzi della Pavia, di fronte ai ragazzi dell'Ariete non si passa e non passarono se non dopo aver scaricato, dopo il 28-29 ottobre, centinaia di migliaia di tonnellate di bombe, dopo aver mandato avanti più di 1800 carro armati superiori per tonnellaggio e per bocca da fuoco, dopo aver scaricato 4 volte gli uomini che difendevano quella depressione di El Quattara, che difendevano quelle montagne dell'Atlante che si erano annidhiati a pochi metri dal mar Mediterraneo nel Golfo degli Arabi. Erano i ragazzi della nostra spedizione in Africa, erano i ragazzi che si sono meritati l'ammirazione dell'esercito tedesco, erano i ragazzi che Winston Churchill ha definito i leoni della Folgore, e oggi avremo l'orgoglio di vederli sfilare con le loro insegne, con i loro distintivi di appartenenza, con quella solidità e quella graniticità che appartiene solo ai cuori puri che nell'amicizia, nella fratellanza, nel cameratismo, nel gesto disinteressato dell'eroe trovano quotidianamente la loro gratificazione. Insieme con i tanti nostri soldati che hanno sfilato lungo questo viale della vittoria quest'anno, insieme con il ricordo e le vestigia dei nostri veci alpini, veci fanti, veci paracadutisti, dei nostri veci dei veci, dei nostri veterani, oggi sfilano con orgoglio per testimoniare ancora una volta come la potenza granitica delle aviotruppe sia la punta di diamante dei nostri reparti, sia l'orgoglio della nostra Italia, sia la forza che ci guarda e ci conduce alla speranza di un destino che ci fa sempre grandi e luminosi. Incede la sfilata all'orizzonte, prende il via con l'ingresso dei gonfaloni delle municipalità del Vittoriese, di questa area mesulana che tanto ha sofferto 100 anni fa e che oggi, attraverso questo bellissimo paesaggio, attraverso l'ospitalità che vi ha offerto e rappresentato in queste 3 giornate, attraverso il calore della propria gente, vi ha dato un saggio di questa nostra patria Italia, ferma e unita nei propri propositi e nel proprio valore. Apre la sfilata di questo 28° raduno nazionale dei paracadutisti d'Italia
la fanfara della Brigata Folgore. Nell'offerta noi piomberemo giù bandiera di guerra della Brigata Folgore, aggancia la fune di vincolo, spalanca nel vento la botola, assumi la forma di un angelo e via per il tuo nuovo destino come Folgore dal cielo, come Nembo di tempesta. Precediamo la vittoria, un urlo di sirena, fuori fuori e giù nell'infinito sul nemico più agguerrito per distruggere o morire il gonfalone della città di Vittorio Veneto, decorato di medaglia d'oro al valor militare. Il gonfalone della regione del Veneto, con le sue 7 province, la sua gloria e la sua storia. Il gonfalone della provincia di Treviso, provincia martire 100 anni fa, con la sua destra e sinistra Piave, con i suoi profughi dispersi in tutta Italia. I vessilli e i labari delle associazioni combattentistiche d'arma. I nostri carabinieri in congedo, i nostri aviatori, i nostri marinai, i rappresentanti dell'Unione Nazionale degli Ufficiali in Congedo, il trappello storico con le uniformi dei nostri ragazzi, l'Associazione Nazionale del Fante d'Italia, la regina della battaglia, i nostri marinai che nella porta aeromobili Vittorio Veneto vedono il nome della loro città scolpito a imperitura memoria. I nostri carabinieri quotidianamente impegnati, quotidianamente in servizio insieme con i colleghi delle forze di sicurezza. Alto si deve alzare l'applauso di fronte alle vestigia e alla rappresentazione di questa storia. Il nostro passato e la continuità nei nostri giovani. Il vessillo della sezione di Vittorio Veneto dell'Associazione Nazionale Alpini, protagonista di uno straordinario raduno triveneto che si è trasformato in un raduno nazionale, l'arma dell'artiglieria che prende il terreno e lo cede alla fanteria che poi lo mantiene, i granatieri di Sardegna, la rappresentanza delle specialità dell'arma dell'artiglieria che proprio qua in provincia di Treviso trova una solidissima rappresentanza associativa. L'Associazione Nazionale dei Cavalieri, con l'orgoglio dell'appartenenza, con la disciplina innata nel loro carattere, con la fermezza di fronte al nemico. Guardiamoli, fratelli, nelle sabbie del deserto. Gli stendardi dei nostri paracadutisti, dei nostri incursori, delle nostre specialità. Ancora i nostri paracadutisti, i nostri parà, con la fanfara storica, orgogliosi dell'appartenenza, e certo come Folgore dal cielo. Passa per i cieli un canto, è un canto di vittoria, i figli della gloria in alto vanno ancora e pronti alla battaglia, col cuore sempre allerta, ripeteranno l'offerta con rinnovato ardor. Folgore!
la rappresentanza dei nostri veterani e non c'è vergogna nel dire a quali reparti appartenevano. Franca Rettori di Bartolomeo Zenga militava lui nei reparti della Repubblica Sociale, ma nel cuor suo c'era un'unica fede, quella del paracadutista. Carlo Murelli, presidente onorario dell'Associazione Nazionale Paracadutisti, il passato e oggi il presente con il generale Bartolini a rendergli l'onore. Mario Guerra, ultimo tra gli ultimi reduci della battaglia di El Alamein, 23 ottobre 1942, 6 novembre. Montgomery con l'8ª armata aveva calcolato 9 giorni di battaglia, ce ne vollero molti di più per fiaccare e piegare i nostri parà, per piegare e fiaccare i reparti del nostro corpo di spedizione in Africa settentrionale. Passano davanti a voi i vessilli delle sezioni e delle specialità dei gruppi della Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, con il loro incedere sicuro, con il basco amaranto o con il cappello alpino per rappresentare i ragazzi del reggimento Montecervino, sfilano con i propri gradi, con i propri brevetti, con le proprie cravatte d'ordinanza, serrati, orgogliosi, danno vita oggi con compostezza, con gioia, con spirito di unione e di cameratismo a questo raduno nazionale. Le sezioni del 11° gruppo regionale hanno raggiunto Vittorio Veneto per sfilare l'orgoglio della sezione di Roma dell'Associazione Nazionale dei Paracadutisti. Insieme con loro anche i ragazzi che militano nelle sezioni della Sardegna, abbiamo Cagliari, abbiamo Sassari, con loro le memorie storiche, il gruppo dei paracadutisti di Siena, le sezioni dell'Emilia Romagna presenti, arrivate in massa oggi per partecipare al raduno e fare memoria storica. Si alza un grido Parà, si alza un grido Folgore! Inquadrati con i colori che contraddistinguono la loro appartenenza alle sezioni regionali, la sezione di Ferrara, Folgore e Nembo, i dirigenti, coloro che la rappresentano nel contesto nazionale, i consigli direttivi, le giovani leve che si avvicinano con orgoglio al paracadutismo sportivo, pronte poi per intraprendere la strada del servizio nella grande unità che è rappresentata dalla Brigata Paracadutisti Folgore. La sezione di Piacenza apre così il gruppo delle sezioni regionali appartenenti alla zona ovest della nostra patria, le sezioni della Lombardia, del Piemonte, della Liguria.
Aiutiamoli a dare il passo, gridiamo all'unisono con loro. Folgore! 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 Si alza alto il grido. Folgore! Ed è la sezione di Lodi con la propria storia, con le memorie storiche, con nel cuore i Beci Parà che fino all'altro giorno gareggiavano in ardimento, accompagnavano questa gioventù nei lanci pre-brevetto e poi li seguivano negli aerocampi dove tutt'oggi si pratica con lo spirito di corpo il paracadutismo sportivo. Quanti di loro continuano attraverso una forma fisica smagliante a praticare l'aviolancio, a godere dell'ebbrezza e dell'emozione che solo lo scendere giù dal cielo come nembo di vittoria sa dare. Insieme con loro le ragazze che oggi si avvicinano alla specialità, che hanno fatto parte dei nostri reparti come volontarie a ferma annuale, come volontarie a ferma prefissata e poi sono transitate nelle fila dell'Associazione Nazionale Paracadutisti. Davanti a voi sfila la sezione di Monza con l'orgoglio e la riconoscenza per chi è andato avanti, con il colore dei baschi differente per epoca di appartenenza alle gloriose aviotruppe, ma ancora con il proprio stile, con la presenza indomita, con la schiena diritta, col filo della schiena diritto, tenendo il passo che è il passo dell'orgoglio italiano. Folgore! Sezione Valle Camonica, la forte gente camuna che per tradizione appartiene alle truppe alpine, per orgoglio e per scelta è andata a militare nelle aviotruppe, per scelta è andata alla SMIPAR di Pisa, ha fatto il proprio percorso addestrativo per poi essere assegnata ai gloriosi reggimenti della Brigata Folgore. Reggimenti che certo sono di stanza nella nostra bellissima regione toscana, ma prima ancora che in un luogo geografico appartengono al luogo dei sentimenti, appartengono indistintamente al cuore di tutti gli italiani. Sezione di Milano, siamo in Lombardia. La sezione di Varese, in tante occasioni distintasi nei campionati italiani di paracadutismo, in tante occasioni presente con i propri ragazzi là dove c'è più bisogno, là dove la solidarietà e la prontezza operativa è necessaria, così come i nostri ragazzi in armi in soccorso alle genti terremotate del centro Italia. L'Associazione Nazionale dei Paracadutisti d'Italia, la prima zona, inizia ancora a sfilare l'orgoglio dei paracadutisti, l'orgoglio di quel gladio portato con onore, portato con quel senso di rispetto e altrettanto con quella forza e con quel coraggio che gli fa gridare "me ne frego". La sezione di Genova, sappiamo quanto colpita, quanto oggi presente nei palinsesti e nelle notizie dei nostri tele e radiogiornali. La sezione di Genova che non si piega e non si fiacca. La sezione di Genova orgogliosa della propria appartenenza e della propria storia, di città che tanto ha dato anche per il mantenimento delle ragioni democratiche della nostra Italia nel corso degli anni 70 e all'inizio degli anni 80, quando il terrorismo cercava di attecchire proprio tra la gente e i lavoratori della città di Genova. Indimenticabili uomini di coraggio
e questi altrettanto indimenticati e indimenticabili paracadutisti che oggi sfilano orgogliosamente in questo viale della vittoria per ricordare i 100 anni dalla vittoria, per ricordare gli arditi d'Italia, per ricordare Alessandro Tandura, primo paracadutista militare della storia, medaglia d'oro della città di Vittorio Veneto, orgoglio dei vittoriesi, dei trevigiani e dei veneti. Ecco le radici, ecco la memoria, ecco il perché essere qua oggi. Ecco il perché aver scelto la sede di Vittorio Veneto per il proprio raduno nazionale. La sezione di Novara dicono che gettan fiori e i fiori si lanciano e si gettano. Le nostre madrine presenti e orgogliose, amabili sostenitrici dell'impeto e della forza del paracadutista. Tanti sono i ritornelli, tante le canzoni che vi vengono in mente e che risuonano quella goliardia e quel cameratismo che ha fatto dei paracadutisti una specialità inimitabile. Eccoli davanti a voi, veci sì, ma mai domi, Folgore! Si alza un grido, uno solo, Folgore! Paracadutisti di Vercelli, presenti! Paracadutisti di Biella, presenti! Parà! Parà! Oh, adesso vi sento! Parà! Ci voleva la parola magica! Parà! A Vittorio Veneto oggi il raduno nazionale che avrete il piacere di poter rivedere nei prossimi giorni grazie alla Tenda TV. Noi salutiamo tutti i telespettatori che ci stanno guardando in diretta, che vi stanno guardando in diretta in questo momento, annunciando che proprio mercoledì sera alle 21 un'ampia sintesi di questo raduno sarà trasmessa su Telechiara sul canale digitale 14. La fanfara di Mareno di Piave! Evviva la fanfara di Mareno di Piave! Oltre 220 anni di storia con i sindaci della nostra bassa, della nostra sinistra Piave. Nel 2017 la direzione nazionale dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia autorizza la trasformazione del nucleo paracadutisti Alpago, sorto nel luglio del 2008 in sezione autonoma intitolata alla medaglia d'oro al valor militare Giovanni Bona, e oggi questa sezione partecipa con vivo orgoglio per la prima volta a un raduno nazionale con il proprio Labaro. Bravi Alpagotti! Parà! Molto attiva, provvede ogni anno al ricordo dei caduti nell'attentato di Cima Vallona, dove un nostro fratello paracadutista, il sergente Piva, cadde per mano dei separatisti altoatesini. Sistemano e curano il Sacello, posto a 2400 metri di quota, e collabora attivamente con le amministrazioni locali della Conca dell'Alpago nella cura e nella salvaguardia del territorio. E d'altra parte l'Alpago, terra di ragazzi che volano con le nostre frecce tricolori, non poteva che essere il trade union tra le aviotruppe e i nostri fratelli aviatori ai quali siete tanto legati. Per l'occasione di questo raduno i soci hanno completato il restauro di una campagnola che ha preso parte a questa sfilata portando proprio i nostri veterani. L'associazione dell'Alta Padovana, guardateli,
non perdono il passo, non perdono il passo, nel loro cuore pompa e batte, Parà! Pompa e batte! I paracadutisti della sezione provinciale di Belluno, e non può che esserci un grido. Quando passano loro non può non esserci un grido. Dicevamo un grido e una canzone, barbe nere, penne al vento, Maestrak, Parà! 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 E lo gridiamo ancora più forte, con l'orgoglio di appartenere agli alpini paracadutisti, al nostro reggimento Montecervino, ai nostri Rangers, ai nostri ragazzi migliori, Parà! Parà! Maestrak! Barbe nere, penne al vento, lo sguardo dell'aquila e lontano siamo alpini paracadutisti e dal cielo ci lanciamo con il nostro cappello alpino, con quel piccolo paracadute d'oro che orna il nostro fregio. C'è l'orgoglio e il senso dell'appartenenza. 1952-53 l'esigenza di costituire all'interno delle 5 brigate alpine una sezione di paracadutisti. Nascono così i plotoni di paracadutisti al comando delle nostre brigate. 1962-63 le esigenze operative impongono un cambiamento e i plotoni paracadutisti di brigata si ritrovano tutti insieme al comando del Corpo d'Armata Alpino a costituire la Compalpar, la Compagnia Alpini Paracadutisti. Nasce così l'orgoglio e la storia, nasce così questa bellissima realtà che oggi, trasformatasi negli anni 90 in battaglione, diventata reggimento, oggi è l'orgoglio degli alpini, l'orgoglio delle aviotruppe, l'orgoglio d'Italia, insieme con il RAO, il reggimento ricerca e acquisizione obiettivi, insieme con il 9° Col Moschin, oggi il 4° reggimento Rangers rappresenta una delle migliori realtà del nostro esercito, invidiata, apprezzata, richiesta in ogni luogo, in ogni dove ci sia la necessità di buttare il cuore oltre all'ostacolo. E se mancò la fortuna, non mancò il valore di questa gente e di questi ragazzi. Raduno del centenario, raduno delle emozioni, la piccozza nella mano, saldo il cuor ferrato, il piede, sulle cime ardite ci lanciamo, non ci trema il cuore e non ci manca la fede. Quando il cammin si fa più duro, mai ci arrestiamo, mai ci arrendiamo. Quando il ciel si fa più scuro, allora noi cantiamo, barbe nere, penne al vento, lo sguardo dell'aquila e lontano siamo alpini paracadutisti e dal cielo ci lanciamo, Maestrak! Parà! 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 Evviva la Brigata Folgore! Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, la sezione di Conegliano, le sezioni che hanno realizzato questo raduno nazionale, che hanno collaborato insieme, hanno costruito questi 3 giorni di senso dell'appartenenza, di amor di patria, di sprezzo del pericolo. Spalanca nel vento la botola, aggancia la fune di vincolo. All'unisono la dovremmo cantare. Questa è la forza e il senso di appartenenza delle aviotruppe. Certo, come folgore dal cielo.
insieme, come folgore dal cielo, canta il motto della gloria, come nembo di tempesta, precediamo la vittoria. Ed è contagioso il canto dei paracadutisti. La sfilata attende, ma è l'occasione per cantare tutti insieme la canzone della Folgore, e c'è chi anche in tribuna mormora, si sente protagonista e coinvolto, si sente coinvolta in questo impeto d'orgoglio, in questa canzone che riassume il senso dell'appartenenza, riassume lo spirito con il quale ieri, l'altro ieri, un tempo e oggi e sarà anche domani, gli alpini, i paracadutisti, i nostri fanti, i lagunari, i nostri carristi, i nostri marinai, i nostri aviatori, i nostri carabinieri, i nostri finanzieri, i nostri uomini e le nostre donne in divisa. Questo è lo spirito con il quale continueranno a servire la patria in futuro. E c'è orgoglio anche nella tribuna d'onore, c'è la consapevolezza di trovarsi tra amici, c'è la consapevolezza di condividere un momento davvero particolare. Tra noi il già sottosegretario alla difesa Domenico Rossi, che viene da una brillante carriera militare e che nel corso di questi anni mai è mancato alle commemorazioni di Cima Grappa, mai è mancato alle commemorazioni in questa viale della vittoria. Con lui altri rappresentanti del governo, altri rappresentanti della nostra regione del Veneto, il nostro eurodeputato Giancarlo Scottà, la nostra rappresentante in pectore della regione del Veneto, il nostro assessore Elena Donazzan, insieme tanti parlamentari, tanti uomini e donne che insieme alla politica vivono l'orgoglio e lo spirito dell'appartenenza e lo spirito di servizio alla nostra cara patria Italia. Riprende la sfilata, che non si dica che erano pochi. Quanti siete? Tanti! Quanti siete? Tanti! Quanti siete? Paracadutisti della Folgore! Tanti! E allora, parà! Parà! Un grido unico per le sezioni del Friuli Venezia Giulia! Parà! E spuntano i cappelli alpini, e spunta quella città di Gorizia nella quale si vanno a fare gli lanci di preparazione e di brevetto sotto controllo militare. Spuntano le storie ardite degli sconfinamenti quando il vento portava gli allievi parà dei nostri aeroclub e delle nostre sezioni dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia a sconfinare e ad atterrare in terra slovena. Storie di gente vera, storie di gente pura, storie di gente sana. Certo, con un moto d'orgoglio, certo, qualche volta guasconi, certamente qualche volta fin troppo sprezzanti del pericolo, ma assolutamente degni del nostro rispetto per le loro idee, per la loro prontezza, per la speditezza con cui agiscono, per la determinazione con cui mirano al risultato e all'obiettivo. Combattere, vivere e muovere in isolamento, combattere, vivere e muovere contando solo su se stessi, combattere, vivere e muovere per l'orgoglio di appartenere e di servire il tricolore. Parà! Parà! E si apre il sole, parà!
Un grido solo, all'unisono, Parà! Sezioni e sottosezioni, ci sono i ragazzi della Meloria, di quel tratto di mare che vide un C-130 cadere e 46 paracadutisti perire in attività addestrativa. Come dimenticare, e i paracadutisti non dimenticano, come dimenticare i nostri caduti, come dimenticare le nostre medaglie d'oro, come dimenticare Andrea Adorno, prima medaglia d'oro nel recente passato, medaglia d'oro al valor militare 2010 Bala Mugrab, alpino paracadutista del Monte Cervino. Come dimenticare i nostri ragazzi che a Checkpoint Pasta hanno rimesso la vita con spirito di servizio e abnegazione per salvare quella degli altri. Come dimenticare i nostri ragazzi che hanno voluto rimanere in divisa e in servizio nonostante le gravi menomazioni e le gravi difficoltà. E oggi li vediamo ancora sorridenti, li vediamo presenti, animare le burbe e incoraggiarli e additare a loro qual è la strada, qual è il volere e il destino che all'Italia li fa ritornare. Folgore! Parà! Con noi in tribuna anche il vicepresidente della nostra regione, della nostra magnifica regione del Veneto, Gianluca Forcolin. Grazie per la presenza e grazie per lo spirito con il quale la regione del Veneto, insieme con tante benemerite istituzioni, ha voluto dare vita al centenario vittoriese. È vero che scoppia la pace, ma è altrettanto vero che grazie al nome di prestigiosi sponsor, al nome della Regione Veneto, al nome di una entità cooperativa qual è la nostra Banca Prealpi, la nostra banca di riferimento, non sono mancate le economie per poter realizzare questa serie di incontri, questa occasione di raduni che ha portato l'Italia intera a sfilare a Vittorio Veneto, a commemorare con i propri colori, con le proprie specialità, con le proprie piccole grandi storie di appartenenza, a ricordare che questa è la città della vittoria, che quest'anno ricorre il 100° anniversario di quegli sforzi che primo tra i primi Alessandro Tandura fece e che sono seguiti a quelli dei nostri ragazzi indomiti e vittoriosi in ogni luogo, in ogni dove. Folgore! Parà! Gruppi orgogliosi di portare le loro bandiere, e queste sono le bandiere dei nostri ragazzi, quelli che hanno vissuto la diaspora delle nostre regioni d'oltre confine oggi, ma italianissime nel nostro cuore: l'Istria, la Dalmazia, il Quarnaro, i Tre Leoni, eccoli là nel loro fazzoletto. L'Istria è nel nostro cuore. Folgore! Parà! I ragazzi della missione in Libano, i ragazzi di Angioni che hanno meritato il rispetto delle forze operative israeliane, perché ricordiamoci bene che in Medio Oriente di notte non combatte nessuno tranne che gli incursori e i paracadutisti della Folgore. Certo, come Folgore dal cielo, insieme all'unisono canta il motto della gloria. Come nembo di tempesta precediamo la vittoria.
Scatta l'orgoglio dell'appartenenza. Si leva un grande applauso per le nostre aviotruppe, si leva un grande applauso per i reparti che oggi costituiscono la prestigiosa Brigata Folgore. Si leva il canto e si leva il grido, Parà! Santa Lucia di Piave, una delle più vivaci sezioni della Marca trevigiana. Non può non andare il pensiero al capitano di fanteria paracadutista Mario Licursi, che sfregherebbe le mani per poter essere qua, per poter esserci lanciato oggi e partecipare insieme con questi bravi ragazzi santalucesi al raduno nazionale che con tanto spirito di corpo e tanta abnegazione hanno organizzato. Non nuovi a questa impresa sfilano orgogliosamente Vasco Amaranto, Parà! Parà! Parà per sempre! Una delle belle sezioni della Marca trevigiana, e non possono mancare, li abbiamo illustrati prima, ne abbiamo citato le gesta e la gloria, ma nel nostro cuore sono graniticamente attaccati, sono i ragazzi della quinquennale al Monte Bianco, sono i ragazzi dell'annuale attraversata del ghiacciaio della Marmolada, sono i ragazzi che insieme all'addestramento sci alpinistico e all'addestramento in roccia coniugano le bellezze della nostra Alpe di Siusi, del nostro Alto Adige. Per loro quelle vette sono Italia pura, Italia nel cuore, mai Strack! 1001, 1200, 1300, il loro grido quando aprono la vela alla Dunata Nazionale degli Alpini. Aprono la vela e sale un unico grido, mai Strack! BV, mezzo che ci rammenta tante missioni, ma a bordo, signore e signori, uno dei nostri straordinari istruttori, uno degli istruttori della scuola militare di paracadutismo, uno di quei caporal maggiori, di quei sottufficiali, di quegli ufficiali che ci prendevano a calci in culo e ci facevano saltare dalla torre. Ma quanto grati siamo a quei calci in culo! Grazie veterano! Grazie rappresentante di quella schiera di indomiti che ha trasferito i valori, la fiducia, lo spirito di corpo in tanti imberbi e in tanti ragazzotti che credevano di andare a fare semplicemente il militare, ma si ritrovavano poi appartenenti ad un'unica granitica famiglia, quella della Folgore. Parà! Aiuto istruttori delle scuole di paracadutismo militare, oggi quando scendiamo nei nostri aviocampi, quando andiamo presso gli Aeroclub d'Italia, insieme con le sezioni dell'Aeroclub troviamo l'Associazione Nazionale Paracadutisti e troviamo proprio loro che ci danno i rudimenti, ci danno gli insegnamenti, ci fanno apprezzare i lanci vincolati prima e poi i lanci a caduta libera, straordinari. Mitici Sorci Verdi con loro basco a rappresentare il 50° anniversario di costituzione della Brigata Folgore. Ognuno di loro rappresenta una compagnia, ognuno di loro rappresenta un micromondo di orgoglio, di appartenenza, di impeto, di forza indomita. Diavoli neri
15ª compagnia, un senso di appartenenza che ci fa gridare Parà! Parà! La leggenda, signore e signori, straordinariamente a Vittorio Veneto per il raduno nazionale dei paracadutisti d'Italia, con parte dei mezzi che hanno costituito la storia e la gloria della nostra associazione. Signore e signori, al grido di Parà, la Sesta Grifi! Prendono il passo e cantano come folgore dal cielo. Si muovono come una coorte, duri, massicci, incazzati, impavidi e bestiali per tutte le cose che non vanno, impavidi e bestiali per tutto quello che non funziona, pronti con il cuore a dare se stessi, pronti con il cuore nei gesti di solidarietà, di cameratismo e di appartenenza. Qualcuno dice che sono pericolosi, qualcuno dice che non bisogna mai star troppo vicini, qualcuno dice che di loro non si devono incrociare mai gli occhi. Eppure noi oggi in questa occasione vi diciamo che non è proprio così. Incrociate quelle mani, seguiteli nello sguardo, abbracciateli e dite insieme a me: Parà! Parà! La quarta davanti a voi, con la sua maglia distintiva, con il baschetto calato 2 centimetri sopra il sopracciglio, con il fiocco decisamente dietro la nuca, allineati e coperti. Folgore, Parà! Battono il passo. Battono il passo e gridano. Sono loro, sono i folgorini, compagnie, battaglioni, reggimenti, gli stendardi di tutte le compagnie della Brigata Folgore, ufficiali, sottufficiali, caporali, caporalmaggiori, tutti insieme senza distinzione, tutti a cantare come folgore dal cielo. Compagnia esplorante, e arrivano i fiori. Barbe nere, mascella volitiva, il senso dell'orgoglio basco piccolo, tanto cuore, tanto cervello, tanto spirito di abnegazione. È un grande raduno, signore e signori. Gentili autorità, siamo inchiodati ad ammirare i ragazzi della Folgore, chi ce l'ha fatta, chi c'è, chi vorrebbe esserci, chi nel proprio cuore ha i suoi veci, chi si ricorda quelle caserme di Siena, di Pisa, di Livorno, chi si ricorda quella caserma di Bolzano, chi si ricorda quel Montorio veronese. Ognuno nel cuore ha e sente di aver militato e di appartenere a un mondo unico e straordinario. Ognuno nel cuore oggi sente che nessuna croce manca nel proprio cuore, ma altrettanto nel proprio cuore sente l'orgoglio dell'appartenenza. Lo abbiamo detto più volte, orgoglio dell'appartenenza che tra pochi minuti troverà la sua sintesi più bella nella resa dell'onore ai caduti, nella commemorazione ufficiale di questo raduno nazionale dei paracadutisti d'Italia. Non allontaniamoci, le nostre sezioni hanno già preso la loro posizione all'interno del quadrato di questa storica piazza che nel 1938 si ornava di questi magnifici 4 pennoni che indicano le sorti del nostro mondo, il bandierone della città di Vittorio Veneto, la nostra bandiera tricolore e il nostro leone che ci distingue e ci rappresenta. Ci sarà
la deposizione di una corona d'alloro ai caduti, ci sarà il suono dell'inno del Piave, il silenzio e poi le orazioni ufficiali da parte degli augusti ospiti che oggi non hanno voluto mancare a questo raduno nazionale. Un raduno sul quale pochi scommettevano e che invece nella serata di venerdì ha dato il senso di tutto il suo significato e della sua grandezza. Ieri l'invasione alla spicciolata dei paracadutisti da ogni luogo d'Italia. Ieri sera il concerto della fanfara della Brigata Folgore e poi ancora il cameratismo, la festa, il piacere di condividere insieme il pane, la galletta, il pezzo di carne e di raccontare al fuoco del bivacco la storia delle nostre unità e dei nostri reggimenti. E poi ancora la nottata con il bicchiere di birra, il merchandising che non può mancare, l'acquisto della maglietta. E ancora questa mattina qua in tantissimi, nessuno avrebbe scommesso, eppure in questo raduno ancora una volta l'orgoglio degli arditi d'Italia, l'orgoglio degli eredi e delle tradizioni, dei nostri veci di Catasson, dei nostri veci di Colmoschin, dei nostri veci del Grappa, del Piave, dell'Isonzo. Ed ora, mentre le nostre autorità stanno raggiungendo la tribuna d'onore, dove tra pochi minuti lo speaker ufficiale della cerimonia militare prenderà la parola, ora il bagno di folla, il piacere di aver sentito suonare ripetutamente l'inno dei paracadutisti, averlo ritrovato tra le pieghe del proprio cuore, averlo ritrovato negli inserti delle proprie giornate passate all'addiaccio sui monti piuttosto che in una attività addestrativa particolare. È il ricordo dei nostri ragazzi caduti, dei nostri ragazzi mutilati, il ricordo di quella gente che usciva e cantava orgogliosa dalle porte delle caserme che da sempre hanno ospitato i reparti delle aviotruppe e non sono rientrati perché rimasti in missione. I nostri ragazzi che vivono pericolosamente le missioni in Iraq, in Bosnia, in Afghanistan, oggi in Libano, oggi in Libia, dei teatri operativi di tutto il mondo. Ebbene sì, è un grande raduno. È un grande raduno che tra pochi minuti vedrà l'ingresso delle compagnie d'onore della Brigata Folgore nella piazza di Vittorio Veneto, in questa piazza centrale che nel corso di questi mesi ha ospitato tanti raduni, tante specialità delle nostre forze armate. Ci siamo aperti, abbiamo offerto e proposto la nostra realtà e la nostra città. Abbiamo invitato tutti voi a visitare i 10 luoghi storici che rappresentano la memoria dell'anno dell'invasione e della Prima Guerra Mondiale qua in città. Il Museo della Battaglia, imperdibile, gli spettacoli teatrali, i concerti fatti da bande e fanfare, i concerti di musica popolare e di musica classica, le serate con i cori, i motivi di incontro, gli allestimenti fatti dai nostri commercianti e dai nostri operatori economici. C'è tanto orgoglio in questo penultimo raduno che conclude un ciclo operativo davvero unico e singolare. Ci aspetta il raduno di Asso Arma fra qualche settimana e poi la chiusura delle commemorazioni del centenario. Al vostro cuore, alla vostra intelligenza, saper partecipare ed invitare ancora tanti e tanti italiani che sentono forte l'orgoglio, sentono forte il senso di appartenenza, invitarli a salire nella città della vittoria, a salire a Vittorio Veneto, dove è vero
Oggi, giustamente, a 100 anni di distanza, scoppia la pace. E proprio il 4 novembre, attraverso l'inaugurazione di un percorso museale realizzato da opere e installazioni di artisti internazionali, suggelleremo con il trionfo dell'arte e della pace la chiusura di questo memorabile 100° anniversario della fine della Prima Guerra Mondiale. Prima di lasciare lo spazio alla cerimonia militare che tra qualche attimo avrà luogo, vi invito ancora una volta ad unirvi all'unico grido che si conosce: Parà! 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 E viva la Folgore! E con... Signore e signori, buongiorno. Tra pochi istanti avrà inizio la cerimonia militare. Fa il suo ingresso nell'area della cerimonia la banda della Brigata Paracadutisti Folgore, seguita dalla compagnia d'onore composta da un plotone del 183° Reggimento Paracadutisti Folgore, un plotone dell'8° Reggimento Paracadutisti Folgore, un plotone del Centro Addestramento Paracadutisti Folgore. Affluisce nell'area della cerimonia il medagliere dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, seguito dai medaglieri e dai labari delle associazioni combattentistiche d'Arma.
Accedono nell'area della cerimonia il gonfalone della Regione Veneto, seguito dal gonfalone della provincia di Treviso. Il gonfalone di Vittorio Veneto, decorato di medaglia d'oro al valor militare, fa il suo ingresso nell'area della cerimonia. Affluisce la bandiera di guerra dell'8° Reggimento Paracadutisti Folgore che prende posto nello schieramento.
Il comandante delle Forze Operative Nord, accompagnato dal presidente dell'Associazione Nazionale Paracadutisti, riceve gli onori militari. Bandiera di guerra dell'8° Reggimento Genio Guastatori Paracadutisti Folgore, banda della Brigata Paracadutisti Folgore, compagnia d'onore, pronti per la rassegna. Viene ora data lettura del messaggio augurale del Capo di Stato Maggiore dell'Esercito. In occasione del 28° raduno nazionale rivolgo il mio deferente pensiero alla bandiera di guerra dell'8° Reggimento Genio Guastatori della Brigata Paracadutisti Folgore e all'Abaro dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia. Porgo altresì il caloroso saluto dell'Esercito Italiano a tutti i Baschi Amaranto in servizio e in congedo. La celebrazione di questo evento in Vittorio Veneto, città da cui prende il nome la vittoriosa battaglia che 100 anni or sono sancì la fine della Grande Guerra, assume un particolare significato nel ricordare quanti si distinsero nella difesa del Basso Piave. Le loro gesta rappresentano simbolicamente il sacrificio di tutti i paracadutisti caduti nell'adempimento del dovere, animati dall'amore e fedeltà alla patria, di cui oggi viene onorata la memoria. È proprio l'esaltazione di questi valori a guidare l'operato dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, attivamente impegnata nello sviluppo di attività sportive e nella realizzazione di iniziative tese a supportare la protezione civile. I vostri incontri, che riscuotono una grandissima partecipazione,
testimoniano l'inscindibile legame che unisce quanti hanno prestato servizio nella Brigata Folgore e si confermano momenti unici nel rievocare, come viene anche sancito dallo Statuto, le glorie del paracadutismo militare. La vostra specialità rappresenta oggi l'emblema di un esercito sano ed efficiente, capace di coniugare eccellenti standard addestrativi alla forte determinazione, alla straordinaria professionalità e all'altissimo senso del dovere, tutte virtù con cui i Baschi Amaranto quotidianamente operano in patria e negli angoli più tormentati del mondo, contribuendo fattivamente alla realizzazione della pace e della sicurezza internazionale. È con questi sentimenti di altissima stima e indubbia soddisfazione che vi porgo i miei più sentiti auguri, rinnovando il saluto di tutto l'esercito italiano, conscio che, come recita la preghiera del paracadutista, orgogliosi del passato sarete sempre degni del vostro immancabile avvenire. Viva i paracadutisti, viva l'esercito, viva l'Italia. Generale di Corpo d'Armata Salvatore Farina. Prende la parola il vicepresidente della Regione Veneto, dottor Gianluca Forcolì. Buongiorno a tutti, porto innanzitutto i saluti del presidente Luca Zaia e dei colleghi di Giunta e di Consiglio che sono qui numerosi in questo palco per rendere onore in questa grande giornata, in questo grande raduno dei paracadutisti. Un cordiale saluto e un benvenuto in Veneto a tutti i paracadutisti da fuori dalla nostra regione ovviamente e a tutte le autorità civili, militari e religiose. Un saluto a tutti i radunisti e ai cittadini qui convenuti. Un grazie particolare per l'invito al Presidente dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, il generale Marco Bertolini. Mi trovavo in questa piazza anche domenica scorsa per il raduno nazionale dell'Alta, l'associazione dei lagunari truppe anfibie, i lagunari famosi eredi dei Fanti del Mar. Proprio in questa piazza e questa città, la città della Vittoria, hanno quindi un valore importante per tutti noi, un valore che tramandato ai nostri ragazzi e alle nostre generazioni deve riconoscere il giusto rispetto e l'onore che va tributato a quanti hanno dato la loro vita per un ideale di patria, di libertà, di democrazia e di pace. Nel centenario della Grande Guerra molte sono le iniziative messe in piedi. Permettetemi per questo un sincero ringraziamento a tutte le associazioni combattentistiche d'arma che in questo lustro hanno con modalità diverse lavorato sui nostri territori per onorare i caduti, celebrarne le gesta, ma anche e soprattutto educare i nostri giovani al valore della pace. Ogni nostro comune in Veneto ha decine di cippi, monumenti, targhe che testimoniano il nostro passato fatto di morte, di sofferenza e fame, ma anche di eroismo. Grazie a queste associazioni la memoria è rimasta accesa e riconoscente in tutti noi. Oggi celebriamo questo raduno e questa specialità che personalmente ho sempre apprezzato e anche per certi versi invidiato, per lo spirito con il quale i paracadutisti affrontano e hanno affrontato la preparazione, l'addestramento e le missioni a loro affidate. Pur essendo un reparto piuttosto giovane, il primo lancio di guerra in effetti fu effettuato dal Alessandro Tandura, ufficiale degli Arditi, il 4 agosto appunto del 1918, 100 anni fa, proprio in questa città. Lo spirito, l'orgoglio di appartenere o di aver appartenuto a questo corpo è invidiabile a tutti. Il rigido addestramento, l'amore e la fedeltà alla patria, l'esaltazione delle glorie, della specialità sono solo i principali valori ai quali accomunarci tutti noi oggi. Leonardo da Vinci nel 1500 a proposito di volo disse: «Una volta che avrete conosciuto il volo,
camminerete sulla terra guardando il cielo, perché la siete stati e là desidererete tornare. Un grazie infine ai paracadutisti oggi impegnati in missioni internazionali e all'Associazione Paracadutisti d'Italia, sempre vicina nel portare aiuti e solidarietà ai nostri fratelli in occasione di bisogno. Come folgore dal cielo, come nembo di tempesta, viva i paracadutisti, viva Vittorio Veneto, viva l'Italia! Prende la parola Roberto Tonon, sindaco della città di Vittorio Veneto, per un indirizzo di saluto. Buongiorno e benvenuti a tutti, autorità, cittadini, paracadutisti in servizio e in congedo e in particolare al generale Bertolini e al generale Sperotto. Vittorio Veneto si conferma oggi, per la quinta volta quest'anno, città simbolica e identitaria, città in grado non solo di accogliere, cosa è questione assai semplice, basta avere un adeguato numero di strutture ricettive, un complesso di esercizi di ristorazione che funziona, percorsi viari adeguati, musei e bellezze naturali architettoniche e il gioco è fatto. Dico quindi che la nostra è una città non solo in grado di accogliere, ma è anche e soprattutto una città in grado di essere paradigma di un modello morale e culturale. Vittorio Veneto è stata e sarà elemento catalizzante della coscienza collettiva e dell'identità nazionale. Voi qui oggi lo ribadite e rimarcate nuovamente. E non casualmente un enorme tricolore si stenderà oggi sul nostro cielo, ancora più grande di quello che il 4 maggio e il 2 giugno scorsi ha solcato i cieli della nostra capitale. Badate bene, non di una gara si tratta, non di una sorta di escalation parliamo. Vittorio Veneto non deve contendere a nessun'altra città il proprio ruolo. Non c'è bisogno di cimentarsi in singolar tenzone con Roma, Torino, Firenze, Trento o Trieste. Vittorio Veneto è ed è consapevole di essere la città che rappresenta l'anima più intima e profonda di tutto il Paese, questo nostro Paese, questa nostra amata Italia, capace di affrontare immani sofferenze, sovrumani sacrifici, ma di rimanere in piedi per quanto colpita al cuore. Voi paracadutisti, con questo vostro raduno, con la vostra presenza qui oggi lo dimostrate ancora una volta. Voi paracadutisti, pronti ad affidarvi a pochi chili di stoffa e a qualche metro di corda per compiere la vostra missione, abituati che si vince o si muore, forti, arditi e savi, un po' pazzi e un po' poeti, inondate oggi la città della vittoria con la vostra allegria scanzonata, con la vostra consapevolezza della fragilità e della caducità della vita, con il vostro forte spirito di corpo e il senso dell'eroismo e del coraggio. Al di là della retorica di parte che vi vede talvolta protagonista e che vede alcuni politici tirarvi strumentalmente per la giacchetta, Vittorio Veneto dà il benvenuto al vostro raduno nazionale, anche e soprattutto perché qui, 100 anni fa, un nostro concittadino, un vittoriese, Alessandro Tandura, entrò nel mito sfidando per primo la sorte, lanciandosi nella notte fra l'8 e il 9 agosto 1918 oltre le linee nemiche, con un paracadute inglese e segnando di fatto la nascita della vostra specialità. Vittorio Veneto accoglie quindi oggi gli eredi moderni di uno dei suoi figli più illustri. Grazie per quello che fate ogni giorno in Italia e nel mondo, per garantire la pace, come nella recentissima missione Leonte 23 in Libano, e soccorrere le popolazioni colpite da disastri naturali, come l'impegno nelle zone terremotate del centro Italia
premiato con la consegna della medaglia d'argento al valore dell'Esercito alla bandiera dell'8° Reggimento Genio Guastatori Paracadutisti. Grazie per essere qui e per aver voluto prendere parte alle commemorazioni che questa città ha predisposto per il proprio centenario e per il centenario d'Italia. Viva Vittorio Veneto, viva i paracadutisti, viva l'Italia! Il Presidente nazionale del Sodalizio, Generale di Corpo d'Armata della Riserva, Marco Bertolini, prende ora la parola. Voglio iniziare ringraziando il padrone di casa, il sindaco Tonon, per questa sua ospitalità, il vicepresidente Forcolin della Regione Veneto, e lo prego di trasmettere i miei ringraziamenti anche al presidente Zaia, che ci è stato vicino. Un ringraziamento particolare al vicepresidente del Consiglio regionale, il paracadutista Giorgetti, che ci è stato molto vicino in questo periodo di organizzazione, senza il quale avremmo avuto molte più difficoltà. Infine un ringraziamento al mio amico generale Sperotto, che ha voluto essere qua, e naturalmente a tutte le autorità che rendono più onore a questo raduno con la loro presenza, autorità militari e autorità civili. Vorrei iniziare dicendo una cosa: sono orgoglioso di voi, vi siete presentati bene, siete tanti, fate vedere la faccia bella del paracadutismo italiano. Grazie per la vostra presenza. Paracadutisti, oggi non siamo qua per commemorare noi stessi, anche se, a dire la verità, come è stato ricordato, questa città è importante per il paracadutismo. Il primo lancio operativo al mondo è stato compiuto qua. Fino ad allora, fino a 100 anni fa, il paracadute era soltanto un mezzo di salvamento per gli aerostieri. Un ardito italiano, un tenente degli arditi italiano di Vittorio Veneto, lo impiegò per la prima volta qua. Quindi abbiamo questa primazia al mondo, della quale dobbiamo essere molto orgogliosi. Aveva compiuto quella che si definisce oggi un'operazione speciale, un'operazione di intelligence, usando quindi un termine inglese che fa sempre molto chic. Però probabilmente lui, Tandura, il tenente Tandura, e gli altri 3 ufficiali che compirono delle operazioni analoghe nello stesso periodo non si ponevano problemi di carattere dottrinale, problemi di carattere concettuale. Si limitavano a dare la loro vita, dare la disponibilità della loro vita per la patria, per l'esercito che stava preparando la controffensiva finale che avrebbe, dal Piave, ci avrebbe portato a vincere la guerra. D'altronde ben altri erano gli ardimenti dei quali i soldati italiani erano protagonisti in quegli anni. Erano contadini, erano studenti che avevano lasciato gli strumenti agricoli, avevano lasciato i libri per combattere per l'Italia e affrontavano delle prove terribili in una guerra nella quale la meccanizzazione, direi l'industrializzazione della morte, li falciava a migliaia, a decine di migliaia ogni volta. Perché lo facevano? Lo facevano perché erano alimentati dall'etica del dovere, vale a dire dall'etica di chi si pone di fronte alla comunità con la domanda: cosa posso fare io per te? È l'individuo che vuole dare alla comunità. Non erano ancora affetti da quella malattia dei diritti che ribalta il tutto e mette l'individuo al centro di aspettative che devono arrivare dalla comunità e che troppo spesso, secondo me, nei nostri giorni vediamo, alla quale assistiamo nei nostri giorni. Io credo che loro rappresentino un grande esempio anche oggi, anche dopo 100 anni dal loro sacrificio,
perché anche adesso abbiamo delle difficoltà da superare e le possiamo superare soltanto con il loro esempio, con l'esempio della concordia, con l'esempio del fare squadra assieme, con l'esempio, e uso il motto dell'Accademia Militare, che secondo me è uno dei più belli che ci sia, di essere una ACES, essere una sola schiera. Questo dobbiamo imparare da loro. Noi ci poniamo di fronte a loro con ammirazione, perché come dicevo hanno affrontato delle prove terribili, sono stati letteralmente smembrati, grattugiati, congelati, gasati, smembrati sul Carso, sulle Alpi, sull'altopiano di Asiago, però l'hanno fatto per guadagnarci che cosa? E qui c'è la riconoscenza: unità e indipendenza. Unità e indipendenza che sono termini, valori centrali per tutti quanti noi che abbiamo giurato. Unità e indipendenza. E usiamo questo termine, indipendenza, senza timidezze, anche se assurdamente ha assunto un valore politico quasi divisivo in nostri giorni, e questa credo sia una cosa molto disdicevole, molto brutta, una nostra vulnerabilità che dobbiamo superare. Poi vogliamo anche togliere un po' di polvere dalle tombe di quei soldati. Quei soldati non hanno più madri, sorelle, figli che li piangano, sono morti anche loro. Ecco, noi cerchiamo di sostituirci a loro, perché il loro dolore è prezioso, è un dolore che non dobbiamo dimenticare, è un dolore che dobbiamo addirittura vivificare per non dimenticarlo. I paracadutisti, come è stato detto, sono nati 20 anni dopo gli eventi dei quali parliamo oggi. Però rivendicano l'eredità, l'esempio dell'ardimento che era stato dato dai loro predecessori, dai loro padri in queste terre 20 anni prima. I loro padri appunto avevano servito la patria, e la patria, guardate, è quella cosa che viene trasformata in patria, appunto, è quella comunità che viene trasformata in patria soltanto dalla presenza del soldato, soltanto dalla presenza dell'esercito. Per questo esercito e patria sono sempre stati legati assieme come termini, non si sono mai pronunciati distinti, se non dopo molti decenni da quegli anni. Ecco, noi dobbiamo riscoprire questo connubio fra questi due valori importantissimi, fra queste due realtà, l'una che è finalizzata all'altra. Nonostante questo l'esercito, lo sappiamo, è cambiato molto anche dai tempi nei quali voi avete fatto il servizio militare. Vedete, questi ragazzi sono professionisti, non sono più militari di leva, però sono cambiate anche cose in peggio, è diminuito, ci sono meno stanziamenti, perché è una crisi che interessa sia la nostra forza armata che il nostro paese. È un peccato, perché il nostro Mediterraneo, nel quale noi siamo al centro, sta affrontando delle sfide epocali delle quali dovremmo essere consapevoli. È un mare nel quale bisogna essere forti economicamente, politicamente. Se fossimo nel Golfo di Botnia potremmo accontentarci di uno stato psicologo che cura la depressione dovuta al jet lag continuo dovuto al sole a mezzanotte e alle stelle a mezzogiorno. Invece siamo in un mare, in un pentolone in ebollizione, nel quale il soldato ancora serve. E serve il soldato, e noi ne abbiamo di soldati e sono coraggiosi, serve perché appunto abbiamo delle sfide epocali da affrontare. Concludo dicendo che noi paracadutisti rifiutiamo le parole d'ordine che sono state lanciate da chi vuole descrivere il nostro popolo come un popolo di cialtroni, di maneggioni. Non è vero, gli italiani non sono cialtroni, gli italiani non sono maneggioni, e voi lo dimostrate, l'hanno dimostrato i ragazzi che qua sono morti per darci l'Italia. Rifiutiamo l'idea di un popolo italiano come se fosse congenitamente criminale. Non è vero, siamo un popolo nobile,
abbiamo dato origine a bellezza come nessuno al mondo. E questa non può essere fatta dai criminali. Però c'è chi spinge su questo aspetto, anche nel nostro paese, quasi a volerci convincere che è del guardiano, del carceriere che abbiamo bisogno e non del soldato. E invece no, abbiamo bisogno del soldato, perché senza soldato la patria non esiste. Chi vuole questo, anche nel nostro paese ci vuol convincere che il nostro dovere è quello di prendere il sole nelle nostre bellissime spiagge, lasciando agli altri la libertà di fare quello che vogliono a poche bracciate dalle nostre coste. No, è un nostro dovere tutelare i nostri interessi, e i nostri interessi si tutelano con la politica, con la diplomazia, con l'economia, ma anche con le forze armate. E le forze armate meritano, non soltanto in queste celebrazioni, ma meritano tutti i giorni l'attenzione che un grande paese deve dare a uno strumento imprescindibile di politica estera. Le forze armate non sono solo uno strumento di difesa, sono soprattutto uno strumento di politica estera. Ho finito. Il nostro paese, signori, e questo sono veramente, alla fine abbiate pazienza, è un grande paese. È un paese che merita i soldati, ma è un paese che merita dei cittadini pieni di energia. È un paese che merita cittadini che lavorino per la propria patria. È un paese che merita che giovani coppie di uomini e di donne scelgano di diventare coppie di genitori e mettano al mondo figli, perché non ci sono raduni, non ci sono monumenti, non ci sono discorsi che tengano, se non sapremo proiettare nel futuro una generazione di italiani giovani e determinati a operare per la nostra patria. Sarà finito. Questo ci chiedono i caduti che oggi abbiamo commemorato. Sono morti per questo. Chi va contro questo precetto li tradisce, dopodiché potrà anche commemorarli come vuole in tutte le manifestazioni, ma in realtà li tradisce. Folgore! Conclude gli interventi il comandante delle Forze Operative Nord, generale di Corpo d'Armata, Amedeo Sperotto. Buongiorno a tutti quanti, mi unisco a chi mi ha preceduto nel rivolgere un caloroso saluto e un sentito ringraziamento a nome del Capo di Stato Maggiore dell'Esercito che oggi rappresento, all'amministrazione comunale di Vittorio Veneto, alle autorità civili, religiose, politiche e militari, ai radunisti e a tutti i cittadini vittoriesi che con la loro presenza testimoniano non soltanto la vicinanza all'esercito, ma soprattutto a quei valori di amicizia, di reciproca stima, di collaborazione fondamentali per creare le giuste sinergie tra le istituzioni. Un fraterno abbraccio ai rappresentanti dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia e a tutte le associazioni combattentistiche d'arma qui presenti. Voi costituite l'anello di congiunzione tra passato e presente, tra quei valori, per quei valori che il generale Bertolini ha voluto sottolineare. Voi siete i preziosi custodi delle nostre tradizioni. Un pensiero sentito va a tutti i militari caduti per la patria, a loro e alle loro famiglie che giorno dopo giorno, con profonda dignità, ma anche grande compostezza, convivono con l'immenso dolore della perdita per i propri cari. A loro tutta la più sincera ed affettuosa vicinanza della grande famiglia dell'Esercito. Esercito che porterà sempre impressi nel cuore e nella mente i volti di coloro che non ci sono più.
Essi sono qui rappresentati dalla bandiera di guerra dell'8° Reggimento Genio Guastatori Paracadutisti, davanti al quale mi inchino deferente. Ma un pensiero va anche a coloro che, seppur senza indossare una divisa, si sono strenuamente opposti agli invasori per difendere la nostra patria, la nostra terra. Le onorificenze apposte sui gonfaloni qui davanti ci ricordano chi si è sacrificato per questo. Questo 28° raduno nazionale dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia non può prescindere dal ricordo dei fatti d'arma che 100 anni fa sancivano la fine del primo conflitto mondiale. Prima guerra mondiale che il nostro Paese, e soprattutto per le popolazioni trevigiane interessate in prima linea dall'occupazione austro-ungarica, ha significato e portato sofferenze, lutti, la perdita delle proprie case, esodo, la perdita delle proprie terre. Ma tante sono state le gesta eroiche che con il passare del tempo si sono anche ammantati di romanticismo. E qui vorrei ricordare i vittoriesi Alessandro Tandura e Maddalena Petterle, senza nulla togliere alla sorella Emma. Lui, giovane tenente degli Arditi, seppur privo di addestramento specifico, come è stato detto, non esitò a lanciarsi oltre le linee nemiche, impiegando per la prima volta nella storia il paracadute come strumento operativo. Lei, fidanzata prima, moglie poi, collaborò con lui a rischio della propria vita, in attività che si rivelarono successivamente significativi per gli esiti del conflitto. E qui permettetemi di uscire da quello che sta scritto. Quando ho letto queste storie, quando ho cercato di capire il perché questi due giovani avessero un sogno, avessero la forza, il coraggio, la volontà per raggiungere i loro obiettivi, mi sono detto che se ci fossero bisogno di esempi oggi, loro lo sono. Perché hanno saputo sognare, avevano un sogno e hanno lottato per il loro sogno. Libertà, giustizia, la propria terra, la propria patria. La scelta della bella Vittorio Veneto come città di raduni del centenario non è casuale. Alessandro e Maddalena ben incarnano con le loro gesta i valori di una comunità, di un popolo. Valori che sono proprio di vittoriesi, e che, uniti a tradizioni tramandate dalle associazioni combattentistiche, sono i principi fondanti di uno Stato moderno, oltre che di un'efficiente forza armata, che continua anche oggi ad essere a servizio del proprio Paese. Oggi più di 10.000 soldati, uomini e donne, stanno servendo la patria in silenzio, con competenza e professionalità. Stanno pattugliando le vie e le piazze delle nostre città. Stanno difendendo luoghi sensibili in Iraq, addestrando le forze di sicurezza in Afghanistan, Libano, in Mali e in Somalia, operando in Kosovo e fornendo supporto sanitario all'ospedale di Misurata in Libia. In questi anni, su tutto il territorio nazionale, si sono susseguite manifestazioni e eventi tesi a ricordare quanto accaduto tra il 15 e il 18. Abbiamo riscoperto volti e nomi di eroi, le cui storie sono giaciute per tanto tempo tra qualche libro o in qualche museo. Abbiamo riscoperto la grandezza di cittadini i cui nomi erano solamente nomi su targhe di strade e di piazze. Ma è importante ricordare e porsi delle domande, chiedersi il perché certe cose sono successe, trovare delle risposte. Questa è l'unica strada per poter conoscere, avere delle idee, lottare per quelle idee, difendere quelle idee. E questo significa libertà. Non conoscere, essere ignoranti è il primo passo per non essere liberi. È inevitabile che quando i riflettori accesi nel 2015
per dare giusto risalto a quanto avvenuto il secolo scorso si saranno spenti, queste storie rientreranno nell'oblio. Spetta a noi far sì che questo non succeda. All'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, ma più in generale a tutte le associazioni combattentistiche d'arma, viene chiesto pertanto di tenere vivo questo ricordo, svolgendo un ruolo di collante imprescindibile tra le vecchie e le nuove generazioni, affinché questi riflettori non si spengano. L'affetto col quale sono stati accolti i baschi amaranto di ieri e di oggi cementa ancor più l'unione tra passato e presente. Ricordare il passato e custodirlo gelosamente per guardare al futuro con fiducia, ora come allora. Lo dobbiamo a chi ci ha preceduto e, come ha detto già Ale Bertolini, trovano riposo nelle stele e nei cimiteri. Sì, tutto compreso, il bene più prezioso lo dobbiamo a chi verrà perché non debba rivivere le buie pagine di 100 anni fa. Questa, secondo me, è la strada da percorrere, in cui l'attaccamento ai valori, alle tradizioni, all'etica, l'etica con la E maiuscola, deve essere corroborato dalla riscoperta di riferimenti essenziali del nostro operare, per comprendere che l'oggi è caratterizzato da una simbiosi tra valori immutabili, spirito innovativo, che mette sullo stesso piano l'uomo e la tecnologia, l'umanesimo e la scienza. Concludo ringraziando tutti i presenti, ma soprattutto i cittadini vittoriesi che hanno voluto essere vicini alle istituzioni rappresentate qui dai nostri parà di ieri, di oggi e di sempre. Viva la Folgore, viva le Forze Armate, viva l'Italia! Vengono resi gli onori ai caduti con la deposizione di una corona che culminerà con il sorvolo sull'area della cerimonia di un paracadutista con il tricolore nazionale. Seguono la corona il sindaco della città di Vittorio Veneto, Roberto Tonon, il comandante delle Forze Operative Nord, generale di Corpo d'Armata, Amedeo Sperotto, il presidente dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, generale di Corpo d'Armata, Marco Bertolini.
In questo momento possiamo osservare sulla verticale di Vittorio Veneto 2 paracadutisti. Vediamo distintamente una velatura di colore grigio, si tratta di un paracadute operativo di tipo MT1XX, condotto dal caporalmaggiore Alessandro Binello, un giovane atleta della sezione di paracadutismo sportivo ma già molto esperto, istruttore di paracadutismo con la tecnica della caduta libera a livello civile, convocato come atleta nella nazionale juniores italiana. Non lo vediamo ancora chiaramente, ma Alessandro ha appesa al paracadute un contenitore di grandi dimensioni che contiene la più grande bandiera aviolanciabile italiana conosciuta. Si tratta di un tricolore delle dimensioni di 1000 metri quadri, un paracadute di proprietà dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia e affidato alla sezione di paracadutismo sportivo dell'Esercito per questo genere di aviolancio. Poco sopra lo segue il caporal maggiore scelto Massimo Agnellini, un altro atleta della sezione di paracadutismo sportivo dell'Esercito, circa 5.000 lanci al suo attivo, lo abbiamo visto atterrare oggi qui, poche ore fa, su questa piazza portando la bandiera del comune di Vittorio Veneto. In questo momento invece Massimo sta svolgendo le funzioni di videooperatore, ossia con una videocamera sta riprendendo il lancio del caporalmaggiore Binello. In questo momento il caporalmaggiore Binello si sta portando sulla verticale di quella che sarà la zona di atterraggio e si prepara a dispiegare la bandiera. Questa è un'operazione estremamente delicata.
questo genere di ripiegamento della bandiera per tutti quelli che sono qui e hanno calpestato l'interno della palestra di Paracadute. Eccola, la possiamo vedere, il tricolore si sta dispiegando lentamente. Ecco, in questo momento la bandiera è uscita, alcune manovre del caporalmaggiore Binello per permetterne una buona apertura. Questa è una bandiera che quando è distesa per terra è un pochino più grande di un campo di calcio a 5, un pochino più grande di un pochino più piccola di un campo di calcio a 7, tanto per dare un'idea delle dimensioni. È una bandiera che ha delle problematiche di conduzione abbastanza rilevanti. Come ben potete immaginare, questa bandiera fa un'azione di freno molto intensa sull'avanzamento del paracadute. Questo tipo di paracadute è un paracadute operativo che non ha problemi ad avanzare, è fatto per essere usato con venti che vanno fino ai 7-8 metri al secondo. L'azione di frenaggio della bandiera è particolarmente intenso e questo deve essere tenuto in debita considerazione da parte del paracadutista che conduce il paracadute. Potete notare anche come il paracadute grigio, il paracadute operativo con la bandiera, rispetto all'altro paracadute scenda molto velocemente, proprio perché la bandiera, sotto la bandiera abbiamo una zavorra in piombo. Il tutto, questo complesso, sono circa 70 kg, quindi questo fa sì che l'affondamento della velatura sia molto più intenso. In questo momento Alessandro si porta alla fase conclusiva del lancio sull'area Fender. Occhi del paracadutista sicuramente puntati sul punto di atterraggio desiderato e in questo momento non riusciremo sicuramente più a vederlo, sparirà per noi dietro agli alberi. I gentili ospiti sono pregati di raggiungere la pedana per la fine della cerimonia. La bandiera di guerra dell'8° Reggimento Paracadutisti Folgore lascia lo schieramento.
Il gonfalone di Vittorio Veneto, decorato di medaglia d'oro al valor militare, lascia l'area della cerimonia. Il comandante delle Forze Operative Nord, accompagnato dal presidente dell'Associazione Nazionale Paracadutisti, riceve gli onori militari finali. Il gonfalone della Regione Veneto, seguito dal gonfalone della provincia di Treviso, lascia l'area della cerimonia. Il medagliere dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, seguito dai medaglieri e dai labari delle associazioni combattentistiche d'Arma, lascia l'area della cerimonia.
La compagnia d'onore paracadutisti Folgore, accompagnata dalla banda della brigata paracadutisti Folgore, lascia l'area della cerimonia. Che cosa fanno oggi i paracadutisti della Folgore? I paracadutisti della Folgore sono una risorsa molto importante per la Forza Armata, costituiscono una componente immediatamente spendibile, impiegabile nei contesti anche più delicati per la loro professionalità e per le loro competenze specifiche. Qua celebriamo anche il centenario della fine della guerra mondiale. Qual è l'importanza della memoria per non perdere la libertà? Io penso che il centenario della vittoria debba far crescere o nascere delle domande soprattutto nelle generazioni più giovani, perché solamente le domande potranno portare a delle risposte e queste risposte potranno portare a delle consapevolezze per evitare quelle barbarie che ci sono state, per costruire delle idee, avere la forza di sostenerle e di difenderle. Ecco, abbiamo sentito anche alcune parole delle interviste che stanno avendo luogo in piazza. Tra qualche istante avrà luogo anche la cerimonia di ammaina bandiera. Cerchiamo di ripercorrere i tanti momenti che abbiamo vissuto in questa intensa mattinata. Abbiamo dapprima visto un lancio di precisione che ha visto arrivare alcuni paracadutisti in Piazza del Popolo, la piazza che state vedendo in questo momento anche grazie all'inquadratura dall'alto che la nostra regia vi sta proponendo. Dicevo, ci sono stati alcuni lanci di precisione che hanno fatto il loro arrivo in Piazza del Popolo. Uno di questi paracadutisti aveva la bandiera di Vittorio Veneto, che è diventata, possiamo dire, ufficialmente una bandiera appunto dei paracadutisti. C'è stato un bel momento di come dire, commozione anche, e è stato il momento che ha dato il là alla mattinata. A seguire c'è stata la lunga sfilata lungo Viale della Vittoria, partendo da sud e andando verso nord, la sfilata di tutti i radunisti che poi sono confluiti in Piazza del Popolo. A seguire le allocuzioni da parte ovviamente delle autorità che hanno voluto partecipare a questa giornata, e poi l'avete visto, l'abbiamo testimoniato con le nostre immagini. Un momento molto significativo, un momento molto bello, il bandierone, il tricolore che si è lanciato appunto dall'aereo. Un esperto paracadutista lo ha condotto sopra Piazza del Popolo, sopra le case dei vittoriesi. Questo enorme bandierone di oltre 100 metri, è stato detto la dimensione di questo bandierone era doppia rispetto a quello che il 2 giugno nella tradizionale cerimonia delle forze armate ai Fori Imperiali a Roma è sceso appunto sopra la capitale. Abbiamo visto volteggiare, dicevo, questo bandierone sopra i cieli di Vittorio Veneto, e l'atterraggio di questo bandierone è stato in area Fenderl. A seguire ancora la deposizione di una corona in onore e ricordo di quanti sono caduti nel corso della Grande Guerra. Non dimentichiamolo, tutte queste manifestazioni che vi stiamo documentando in queste giornate cadono nell'anno del centenario della Grande Guerra, quindi Vittorio Veneto ha giocato e sta giocando in questi mesi un ruolo da protagonista. Ricordiamo, i raduni hanno preso il via nel mese di maggio con il raduno dei Fanti, al quale è seguito il grande raduno triveneto degli Alpini. Ancora 2 settimane dopo, a luglio, è stata la volta dei cavalieri dell'Arma di Cavalleria, e dopo una pausa estiva
siamo tornati la scorsa settimana con il raduno dei lagunari e poi a seguire quest'oggi, qui queste belle immagini, un cielo un po' coperto questa mattina nelle prime fasi della giornata, poi ha lasciato spazio a un cielo azzurro, adesso nemmeno una nuvola si staglia sopra Vittorio Veneto e abbiamo potuto vedere anche appunto il bel bandierone, come dicevo prima, che ha fatto bella mostra sopra Vittorio Veneto. Adesso si stanno schierando per l'ammaina bandiera, cerchiamo di documentarvi anche questo che sarà l'atto finale, l'atto che andrà a sancire la conclusione di questa intensa giornata. Vediamo se riusciamo poi a raggiungere anche magari il presidente nazionale oppure colui che è stato il coordinatore territoriale dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia. Ancora qualche istante. Dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia, raduno del centenario. Vi ringrazio e vi invito a partecipare in questo momento all'ammaina bandiera. La musica della banda della Folgore, che ringrazio, sancirà questo momento. Maestro, quando vuole. Eccoci qui, siamo in diretta con il presidente, dell'Associazione Nazionale Paracadutisti d'Italia. Allora, com'è andata? È stata una giornata molto intensa, quali sono le emozioni che ha provato? È stata una giornata bellissima, intanto siamo stati gratificati alla fine della cerimonia anche da questo sole che ci ha consentito di lanciare il bandierone da 1000 metri. Diciamo per rendere meglio, per rendere più onore ai nostri caduti. I paracadutisti sono venuti qua per rendere omaggio ai nostri nonni che ci hanno consegnato un'Italia indipendente ed unita. Indipendenza e unità sono due valori fondanti per i paracadutisti e quindi abbiamo avuto modo di
esprimere questi nostri sentimenti al meglio. In una cornice bellissima, ringrazio molto le autorità locali, il Comune di Vittorio Veneto che ci ha supportato veramente in maniera encomiabile e ringrazio i paracadutisti che sono venuti, ma anche la popolazione, perché oltre ai paracadutisti ho visto tanta popolazione vittoriese venire qua attorno alla piazza per rendere omaggio appunto ai nostri caduti, ai nostri paracadutisti in armi che sono venuti con noi. Quindi grazie, sono veramente molto soddisfatto e sono orgoglioso dei miei paracadutisti. Se dovessimo dare qualche numero, quanti radunisti c'erano quest'oggi a Vittorio Veneto? Guardi, non faccio il ragioniere e in matematica non sono mai stato molto portato, quindi, però diciamo che sono molti di più di quanti non pensassi, anche perché il Vittorio Veneto è un po' a uno degli estremi d'Italia, però qua avete visto sezioni che venivano dalla Sardegna, dalla Sicilia, dalla Calabria, quindi c'è stata un'affluenza di paracadutisti molto forte e questo, guardate, non depone soltanto a favore dell'associazione, ma credo che sia un bel segnale per tutto il nostro paese, cioè su determinati valori sappiamo ancora riunirci e questa è una cosa della quale dobbiamo essere orgogliosi, siamo un bel popolo. Grazie Presidente, grazie per quello che hanno portato, la ventata anche così di entusiasmo che hanno portato i paracadutisti in queste giornate a Vittorio Veneto. Si chiude qui questa lunga diretta che ancora una volta la Tenda TV ha voluto proporvi per mostrarvi appunto, per mostrare anche a chi magari non è stato qui con noi oggi in piazza a Vittorio Veneto. In tanti ci avete seguito sulla nostra diretta Facebook, in tanti ci avete seguito sul nostro sito, quindi un grazie a tutti voi. Un grazie anche va ovviamente alla squadra tecnica che rende possibile tutto questo e quindi a Davide Parpinello e Francesca Astori per le immagini, coordinate poi da Mirko Andreetta e ovviamente mi avete visto, anch'io ero qui a proporvi appunto queste immagini. Vi ricordo l'appuntamento su Telechiara, mercoledì a partire dalle 21, un'ampia sintesi della giornata sarà a disposizione di tutti coloro i quali vorranno seguirci da tutte le zone del Triveneto. A tutti voi un buon proseguimento con la nostra programmazione e viva i paracadutisti!